Filo di voce, io non ti sento, soffia più forte, filo di vento, filo di luce, ora ti seguo. Filo di logica, ora mi spiego. Conta e riconta di tutti i fili, io preferisco quelli sottili. Conta e riconta di tutti i fili, io preferisco quelli sottili. Conta e riconta di tutti i fili, io preferisco quelli sottili. Un'avventura sonora di un fantacce. Scricciola la porta sul giardino. Corre veloce il curioso topolino. Come mia sorella che si esercita al mattino. Senti dei camion come romba il motore. Se la pancia ha fame... Brontola! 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 Cilde il rubinetto Senti il gocciolio. Brontola! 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 Giocheremo con le nostre ditina Facciamo vedere, avete le ditina? Ok, perché questo è un libro subsonoro Un libro che con il ditino Noi creeremo dei suoni Quindi sono veramente magiche Siete pronti? Allora, vediamo un po' Tu Lefe cosa ci racconta oggi Qua, perché a Fabio Deve cambiare gli occhiali, un po' sguercia Allora No, loro lo devono immaginare Ok Ciao, vuoi giocare? Allora Appoggia il dito su questo pallino E di un O O Bene, ora appoggia il dito su questo Piccolo pallino E di un piccolo O O Poi Appoggia il dito su questo Grande pallino E di un grande O O O Continuiamo? Dai, segui i pallini O O O O O O O O Tutti insieme O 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 super e adesso sempre più piano partiamo dal adesso contiamo il o appoggia il dito forte anche voi adesso saltiamo dai facciamolo in piedi questo gioco via saliamo tutti insieme non troppo veloce un po' più veloce più veloce adesso velocissimi potete muovere le mani potete saltare grazie magnifico grazie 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 a tutti.